Oh, mi dispiace che tu abbia perso il tesoro, nonno. Oh, non è colpa tua, piccolo Pippo. Ma senza il mio tesoro non sono che un vecchio lupo di mare stanco e inutile. Un pirata è felice soltanto nel mare, ma senza un tesoro che cosa può fare? Cosa può fare? Se perde il tesoro è tutto diverso, la sua vita è allo sbando, è solo e perso. Solo e perso. Non ho più il mio tesoro, non lo posso più avere. Ma che farò senza il mio fortiere? Un brutto colpo per me, mi sento anch'io disperso e privato di ciò che era mio. Di ciò che era suo. Oh, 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 oh. Non ho più il mio tesoro, Ma dove sarà adesso la vita? Quale senso avrà? Che senso avrà? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Grazie a tutti.